Vediamo oggi come praticare insieme Adho Mukha Svanasana, il cane a faccia in giù. Iniziamo dalle mani. Le mani saranno appoggiate a terra ad una distanza pari a quella delle spalle. Tutte le dita saranno ben appoggiate a terra, tutto il palmo ben appoggiato a terra, in particolare gli indici, i pollici e lo spazio tra gli indici e i pollici. Gli indici in particolare saranno paralleli tra di loro e paralleli al bordo esterno del tappetino. Salendo, le braccia sono ben attive, ben forti. In particolare la parte superiore delle braccia ruota verso l'esterno e la parte inferiore, quindi l'avambraccio, verso l'interno. Questo per permettere alla spalla di aprirsi, perché se viene ruotato osserviamo già che la spalla si apre, quindi per evitare una posizione eccessivamente chiusa con le spalle. Quindi la parte superiore viene leggermente ruotata verso l'esterno e l'avambraccio leggermente verso l'interno, quindi l'incavo del gomito viene leggermente ruotato verso l'alto. Assumiamo la posizione per proseguire ad osservare il resto del corpo. La posizione si prende da Balasana perché è la giusta misura che ci consente poi di passare da Adho Mukha Svanasana alla tavola, al plank, quindi di poter effettuare tutte quelle transizioni che di solito appunto sono previste da Adho Mukha. Quindi da Balasana distendiamo bene le braccia, sistemiamo le mani come abbiamo già visto, ben aderenti a terra, immaginiamo che siano incollate a terra, iniziano a premere, salgono le ginocchia, addome e petto ben aderenti, spingiamo bene e iniziamo a salire, a distendere. Vedete, da questa posizione ci portiamo nel plank senza fare nessuna altra sistemazione. Bene, abbiamo visto le mani, come si appoggiano a terra, abbiamo visto le braccia forti, la rotazione della parte superiore e dell'avambraccio. Quindi avremo le spalle ben distanti dalle orecchie, il collo è libero, morbido. Lo sguardo è ai piedi, oppure se vogliamo distendere un po' di più lo sguardo è alle ginocchia, oppure possiamo tenere il collo morbido e libero. Saliamo, la schiena è ben allungata, le scapole piatte alla schiena. Arriviamo al bacino, lo ruotiamo bene verso l'alto. Le gambe sono forti, sono attive, quadricipiti attivi, rotule attive che salgono. I talloni sono orientati verso il pavimento, il peso è distribuito in egual misura tra i palmi delle mani e le piante dei piedi. Possiamo attivare un po' di più le gambe staccando da terra le dita dei piedi. Potremo però non riuscire inizialmente ad appoggiare i talloni a terra, quindi potremo trovarci con i talloni sollevati a causa di una muscolatura posteriore delle gambe ancora poco flessibile, quindi potremmo ritrovarci in questa posizione. Allora, inizialmente possiamo separare un pochino di più i piedi tra di loro e piegare le ginocchia. Quello che ci interessa in questa posizione principalmente è la colonna ben distesa e ben allungata. Possiamo usare anche dei piccoli supporti, quindi dei mattoncini che ci aiutano sotto i palmi delle mani o per rendere l'appoggio dei talloni un po' più comodo. Quando saliamo nella posizione possiamo anche piegare alternativamente le gambe, invitando piano piano la muscolatura ad ammorbidirsi, ad allungarsi, dapprima alternativamente e poi insieme le gambe. Possiamo anche portare, in questo caso la pianta del piede sinistro a terra, possiamo portare il dorso del piede destro sul tendine d'Achille, sul tallone e tirare un pochino verso il basso, oppure le dita flesse che vanno a spingere un pochino di più verso il basso. Anche nel caso in cui siamo tanto morbidi e quindi riusciamo a scendere un pochino di più, cerchiamo di evitarlo, di mantenere sempre gli allineamenti, quindi dobbiamo assumere la forma di un
triangolo, quindi dai polsi dobbiamo essere perfettamente allineati. Quindi cerchiamo di non cadere mai nella tentazione di spingere eccessivamente, dobbiamo sempre mantenere gli allineamenti, è fondamentale.